Buongiorno, dobro jutro, guten morgen, buon dì. Vengo fatca, finquan che il purcit ha le vif, oddio ce calpuce. Dopo il morto si richiava di lui il preciuto, la pancetta, il soccolo, la coppa, il salampo, il musetto, la luiania e ce buoni che sono, che anzi, quando arriva un, vieni che ti fa cercare. Vedete, ogni persona non possiede dal dott malmitude e ha di buon sicuro. Allora, ci rin di trattare le persone, al manco il come che trattene il purcit. Ridiavanti ce che hanno di buon, ma senza spietà che muerino. Buona giornata e buona vita. Ridiavanti ce che hanno di buon, ma senza spietà che muerino. Grazie.